Nice bon du bon, nice bon petit E vi facciamo vedere quanto è grande questo carcere Ecco qui ragazzi Guardate Quanto cazzo è Entriamo Eccoci qui ragazzi siamo qui dentro Stiamo a essere un'altra Ma non vuoi ci dire Cosa Pagioti cazzo mio Pagioti cazzo Pagioti cazzo Pagioti cazzo ci sono è già voce non me la sento coltantozzo con il cazzo più grande tra i due davanti tra i due davanti grazie grazie guarda tu ti stessi puoi fare tutti i massi cazzo no no andiamo dove ci voglio il tetto ci facciamo dove è il tetto questo cazzo è un piccione era un piccione ferma muta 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 visto ci vanno là era un piccione se non mi senti qua fai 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 non scendere scendiamoci a noi andiamo al cortile che è un mostro ragazzi andiamo al cortile ragazzi ci vediamo al cortile guardate siamo al centro dovevamo salire da so riusciamo si ho sputato io ciao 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 ciao